Che barba, che noia! Non c'è mai niente, mai tutto uguale in queste pubblicità Ma sei sempre che ti lame! Tu non sai com'era una volta, c'era il carosello Era tutto più bello! Fallo tu, vai in televisione e fai lo spot pubblicitario Io dovrei farlo, ma se io già qua faccio tutto Stiro, lavo, cucino, ti faccio i compiti Tutto Hai ragione, hai ragione, hai ragione, hai ragione si Fallo te! Va bene, guarda, guarda Ma ti muovi a pedalare, perché non mi dai mai la mano? Ah, ma ce la fai anche da sola, aspetta! Sì, vabbè, dai! A parte il fatto che sul tandem non sai andare, mamma, ma che cosa c'entra con la stampata? Matteo, a te bisogna imparare tutto, sei incredibile Fatevi insegnare, mamma Matteo, imparare, ok? Imparare! Chi pedalava, sono una donna, solo io pedalavo Niente fai, Matteo, niente Non mi aiuti mai, sei veramente una cosa aperta Ho capito, mamma Ma tu sei uguale a lei, mamma Cioè, non ti fermi neanche quando sei esausta, praticamente Matteo, come si fa a fermarsi con uno come te? Me lo dici, come si fa? Tutti i giorni a sopportarti Sei incredibile, sei una causa persa, Matteo Io capisco tutte le mamme come me Capitemi che dobbiamo resistere Come facciamo a fermarci? Dobbiamo continuare, se non ci fossimo noi Chi va da questi... Papà! Papà! Mettila, Matteo, che papà Noi ci siamo Papà!